E' ok, sei tutto sintonizzato, tutto su Ratti e Bombole in the National Stereo Mono. Belli e cazzo, sei da cutoletta. Sei diretta, perfetto. Rispondi al nostro intuovinello. Ma di cosa stai parlando? Quanti pilo, poco. Ma che volete, terroni? Queste le quiz delle ratio della musica dello stereo. E se rispondi vi ci letisco con la bazelletta del poco che fa l'ichemio che racconta Castiglio e Giuseppe, desidero saturito. E va bene, quanti peli le hai, poco? Sei. A verità! Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.